Siamo ritornati sul nuovissimo Roblox Doors, per finirlo, acqua dovrai traiardare, mi raccomando, iniziamo! E se questo video vi è piaciuto e non vi sto totalmente antipatico, vi ricordo che potete iscrivervi al canale e lasciare un bel mi piace, che fa sempre piacere! Buona visione! Io questa volta comprerò la torcia, non mi fregherete mai! Perfetto! Io compro tutto! Compra tutto, comprate tutto, tanto i soldi ce li abbiamo! Buonasera! Let's go! Sfigati! Siamo MrBeast! Siamo tornati, sì! Noi siamo i tre MrBeast di Roblox Doors! Vai acqua, prendi la chiave, ma non si può saltare, ma non si può saltare sul Roblox Doors? Sì, da un bel po'! Che vuol dire? Anche prima non si poteva saltare? Ma i miei dati! No, ma voi siete ancora qua! Eh sì! Ma se ce l'hai tu la chiave... Ciao! Siamo tornati, Rush! Invece il... Dov'è? Ruba tutto! Cassetti! Ruba tutto! Ok, ok ragazzi, mi raccomando... Mio zio! Ciao zio! Come... Dov'è tuo zio? No! Ma quello è mio padre, non è tuo zio! No, è mio zio! È mio padre! È mio zio! È mio padre! È mio zio! È mio zio! È mio zio! Mi sono caccato addosso! Andiamo avanti, va! Eh! Lo avete sentito? Eh! Oh! Eh! Scherzavo! Scherzavo! Era un grande scherzone, un grande prank! Eh! Qui ci sono le backrooms! Fantastico! Oddio, che ansia! Oddio, ma... Ma dove? No, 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 no! Ciao! Queste cose a me fanno cagare sotto tantissimo! Vi prego! Usciamo da qui! Ma... Ragazzi, questa porta non ha la maniglia! Eh! La prendo a testate! Eh! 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 Non va! Eh, no, non va! Andiamo! Ok, andiamo! Ah, ma sei pazzo che vai avanti! No, no, acqua, stai buono! Se mi rubi di nuovo l'armadio, come nell'altro video, ti prendo a cazzotti! Eh, ma voi state controllando a che numero sia? Ah! Non guardate! Sì, mi ha già bruciato la schiena, grazie! Gentilissimo, ho sfigato! Mori! Andiamo davanti! Eh, sì, andiamo avanti! Con molta calma! Ci sono dei soldi, li ho presi! Oh, rush! È caduta nelle librerie! Sono cadute due librerie! Sono cadute tutte le librerie! Questo è 0,13, ragazzi, 0,13! Quindi non 15, ma 14! Meno male! No, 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 no! Acqua ti odio, acqua ti odio, te lo giuro, ti odio tantissimo! Oh, ma era un fake! Era un troll? No, sta arrivando! Oddio, oddio, non era un troll! Sfigato! No, ragazzi, essendo bassissimo il gioco! Eh, sì, anche io lo sento basso, ma questo aggiunge difficoltà! Se lo riusciamo a finire senza volume siamo fortissimi! Ragazzi, adesso vi apro la porta di casa mia! Guardate quanto è be... No, no, c'è papà Papà, stai calmo Scusa, ho solo portato degli amici Via, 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 ragazzi Non lo so, ha troppi occhi Ed era anche molto arrabbiato Vai, acqua, divertiti Vai a trovare la leva Grazie Ti puoi levare, per favore Grazie, la magia ha funzionato Non è vero, io non entro No, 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 come ha lampeggiato Ragazzi Accendiamo la luce Uno alla volta Così almeno non le sprechiamo Tutto apposto Ma sei tutto scemo Mi hai fatto cacare sotto La chiave? No, dai, serve anche la chiave Qua c'è solo la torcia Non ho capito, raga Che sta succedendo Questa volta Non è un troll Lo sentite? No Neanch'io Si, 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 si Si sente Si sente anche forte Parlami d'amore Quando nasce un fiore Ti porterò Su Roblox d'orso amore Aiuto, io non li conosco Vieni qua Vieni qua No, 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 no Non ci sono armadi Sì, no Scusa Sono leggermente Confuso Ma c'è Rush No Non c'è Rush Per favore Scappiamo lo stesso Ci stiamo per avvicinare Alla biblioteca di nonno Alla biblioteca Questo è il libro Su come uccidere i gatti Via, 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 via Scherzavo Scherzavo tantissimo Sta arrivando qualcuno Oh Arrivato No, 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 no No, no Stai buono Stai buono papà Stai buono Sizz Eh Dai che adesso stiamo per arrivare da Fufi Mi manca Fufi Andiamo, andiamo, andiamo Ragazzi questa volta Non mi ricordo Chi era Dobbiamo finirlo Fufi è il tizio della biblioteca Il boss di Dors Via, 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 via 0,37 Wow, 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 wow Wow, wow Cos'è sta stanza Ma che ansia Smettila di fissarmi Maledetto Stupido occhio Ma ce ne sono tantissimi Ma sono molti di più Ma c'è anche un quadro Con gli occhi Mi sembra esagerato Devo spegnere la torcia Ragazzi ci siamo quasi Siamo quasi Arrivati da Fufi Siamo arrivati Diverso Mamma mia Tua madre È Una Una mia carissima amica Andiamo Adesso si corre Per favore Aiutatemi No No, no, no C'è il Pokémon Quello tutto brutto Dell'immondizia Prontissimi Ma è stato Così pronto Ok, ok Piano, piano, piano No, no, no Vedo delle pillole volanti Oh ragazzi Destra Grazie Perfetto Ok, piano, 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 piano Sinistra Io non ho Sonic Ma le pillole mi aprono le porte in automatico Ma what the fuck Ma ci è buggato d'orso Niente Sì Fufi Dove sei Dai che ti buggiamo di nuovo Vai Naruto Let's go Allora ragazzi Prendiamo i libri Molto nel chill E vinciamo contro Fufi Allora Ho trovato il primo libro Quadrato 8 Perfetto Acqua Lavora Acqua lavora Mi raccomando Fai il bravo Ok Dov'è Fufi Non lo sento Sento un libro Oh Fufi No, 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 no Fufi Fufi Dov'è Stai buono Stai buono Acqua Non venire da me Perfavore No, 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 no Fufi Fufi Via, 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 via Che ansia sto livello Io non ho ancora capito come si faccia Vi rendete conto Acqua ti prego Non ho problemo Ti aiuto io Grazie amico, grazie Fufi Ok, Fufi è sopra Perfetto Riposizioniamoci Io amico Come stas? Acqua non parlare con Fufi Alla rabbia Cat, cat Forse riusciamo a salire Piano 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 Sì, sì Voi prendete i libri Io salgo che provo a baggarlo Fufi Dov'è Fufi? Eccolo Ok, mi vado a nascondere Perfetto Sono sopra Acqua mi ha insegnato A non prendere i libri del piano superiore Altrimenti si rompe tutto Grazie papà Acqua Questa poltrona mi è molto familiare Poltrona? Tutto bene? Vuoi dell'acqua? No, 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 no Io non ci parlo più con le poltrone Che? Madonna mia Tu sei proprio scemo Ok? Ok? Signora poltrona Attenti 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 Che sta passando qui sopra Possiamo prendere il libro Che dobbiamo fare? C'è il foglio io Ok, prendo il libro Ho preso il libro Adesso diventa più veloce Oh no No, no, no Stai buono Perfetto Perfetto Ci manca solo un segno Se n'è andato Vai, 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 vai Io lo provo a baggare No Ci manca un segno Fufi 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 Bravi Voi prendete i libri Ci penso io Ci penso io Non vi preoccupate Fufi Fufi Segui la luce Segui la luce Bravo Fufi E bravo il mio Fufi Vieni qua Segui la luce Segui la luce qui Da questa parte Ragazzi Veloci Vi prego Sto salendo No No, Fufi Fufi la luce Non seguire più la luce Fufi No, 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 no Fufi Fufi Smettile di seguire la luce No, ti prego No, ti prego Io non le so fare ste robe Non ci so giocare a sti giochi No No Cuoricino mio Non ti fermare Ti prego Anche perché se no muoio di infarto Ok Io rimango qua dietro Fufi se n'è andato Credo di aver vinto Ehi là Imbecille Torna Scherzavo Perché mi hai richiamato Scherzavo Scherzavo Era un grosso scherzone Un prank finito male È molto male Fidati Ragazzi Ci siamo Sì Abbiamo sconfitto Fufi al primo colpo E nessuno è morto Wow Oddio Mi ha spavolgato Ti spavolgato sempre Tu Imbecille Parlami d'amore Dacci tutti i soldi Dacci tutti i crocifissi Dacci tutto Veloce Ragazzi ci stiamo avvicinando Sempre di più Al buio E all'oscurità Oh Prendi la torcia Oh Ma siete scemi Mi sono caccato sotto Mamma mia Però guardatele le porte Meno male che le prende sempre Anche se nell'ultimo video Ne ho preso due io Acqua neanche una Dai Dai Ma è una pillola Siamo sicuri che è questa Aprila Sì sì Aprila Aprila No vai tu Vai tu Ecco Volevi trollarci Scemo No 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 State buoni State tutti buoni E tutto buio E la C'è nessuno No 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 Basta Porte Aspettate C'è una porta apribile Guarda di qua Aspè ci sono le casse Devo prendere i soldi Ti spacco la testa Ti distruggo Pongo Pongo di qua Andiamo Pongo Ragazzi siamo quasi arrivati All'altra corsa Vi prego Come nello scorso video Datemi una mano No No Tranquillo le pillole Ma questo è tipo lo spawn Aspettate che mi riscaldo Oh perfetto Ragazzi sento dei rumori Veramente strani E la Maledetti Occhi Guarda l'occhio Vicino al quadro Con gli occhi Vicino a un altro quadro Con gli occhi Con gli occhi Ma non ha senso E la C'è nessuno Sto cominciando a Ok ok Qua si corre Pongo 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 E un attimo C'era il signor Che mi ha fatto cacare addosso Ok ragazzi vi prego Datemi una mano Per favore Uniti come i Digimon Ok Ok E ora della Naruto Run Naruto Run 3 2 1 Let's go E let's go Vai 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 Dov'è? Dov'è sinistra? Sinistra Ok Destra Destra Bravo Cat Poi Sinistra Sinistra Io non so più parlare Come dritto Ok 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 Piano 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 Destra Ok mi ricordo Perfetto Sì le mani le conosco Grazie No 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 Via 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 No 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 Sì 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 Ho ragazzi abbiamo quasi vinto Si è aperta da sola la porta Siamo all'ottantadue Ho Ho Che è sto bordello Ragazzi 83 84 è da quella parte Quindi questa qui Piano, molto piano Torcia Torcia vieni a me tipo Iron Man Perfetto Ragazzi se c'è un accendino per favore me lo lasciate Che la mia torcia si sta scaricando Accendino delle meraviglios Yes, andiamo avantis No, no, la torcia si sta scaricando Piano, perfetto No, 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 no Dov'è? Così sentiamo Uscite Entrate Ok sono già dentro nel dubbio Veloce Veloce Uscite Entrate No, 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 no Uscite Vattene Entrate No, no, ok se n'è andato Accendete le luci Ok, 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 ok Ha trollato È venuto sette volte Mi sono caccato Addosso tua madre Veramente Ragazzi ma davvero lo stiamo facendo la prima volta Stai zitto Stai zitto Non lo dire Non lo dire Per favore Ecco Le trappole Ecco Appunto Attento Alle trappole Dov'è la porta? No aspetta Rega dobbiamo sentire i suoni Dov'è? Sì, sì Oh Sta arrivando qualcuno Al massimo È là? Oh C'è nessuno? Ti avrò sentito? No Arriba Via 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 Che brutto Che brutto Vai piano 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 Attenzione alle trappole Ok trappola qui a destra Sì Mi sa che sta arrivando Lo sento Sta arrivando Maledetto te E tua sorella Sta venendo qualcuno? Arriva Arriva No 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 Ah Questa parte io la odio Ragazzi Ho l'accendino scarico Di nuovo? Oddio Sono morto Ma dai Ma back to back Ma che schifo Maledetto Maledetto Io ti odio Ragazzi Io sono morto Ma sono rimasti Acqua e Cat Per fortuna Non solo Cat Come nello scorso episodio Quindi sicuramente Finiremo d'orso Ragazzi È tutto nelle vostre mani Anzi Nelle mani di acqua Perché Cat è un'embeci No No ragazzi Mi raccomando Impegnatevi Su Lampada Luce Lampada luce Ma che fai Ma che sei Harry Potter Vai Dovete finire d'orso Ma fatta anche da No No Cosa No Fufi Fufi Stai buono Ah ok È cambiato Negli armadi Negli armadi Veloce Veloce Vai Cat Nasconditi Bravissimo Dov'è Fufi Eccolo Attento Oh Fufi Attento Cat È qui Vai acqua Cat lo sta distraendo Apri la porta Bravissimo Vai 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 Io questa roba dei pannelli Non l'ho mai capita Mi raccomando Oh Attento Cat No Che sta succedendo Che sta succedendo Ha preso fuoco Abbiamo vinto Ma è bellissimo Ma perché sono qui Ma stavo nell'armadio No ragazzi Ma ha preso fuoco E si è buttato dalla finestra Ma è la cosa più bella del mondo Ragazzi Ragazzi ma che state facendo Ma che problemi avete Via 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 Ragazzi scappate Scappate È tornato Non si è buttato dalla finestra Oh mio Dio Oh mio Dio Via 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 Nell'ascensione Sì Sì Abbiamo finito d'orsa Sfigato Sì Sì Che vuoi fare Che vuoi fare Invece Tutto bene Ce l'abbiamo fatta Io Normo Ma come dormi Ma perché Ma ragazzi Non ci posso credere Meno male che c'era acqua Con Cat Avremmo perso sicuro Applausi ragazzi Solo tanti applausi Oddio nella luna Sì Bravissimi Bravissimi tutti ragazzi Bravissimi Al prossimo video WOOOOO